Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Beato Juan Diego! Tu che, povero Indio, fosti scelto da Nostra Signora di Guadalupe, come strumento per mostrare al mondo, che Dio ama ogni uomo. Fa che impari ama vedere la presenza di Dio, nel volto di ogni fratello. Tu che, ricevesti dalla Vergine il messaggio. Non ti affliggere per nulla. Non ci sono qua io che sono la tua cara mamma. Aiutaci a vivere la libertà da ogni preoccupazione. E l'affidamento sereno della nostra vita. Nelle mani di Maria Santissima. Mediante la nostra totale consacrazione, al Suo Cuore Purissimo. Proteggi e soccorri le nostre vite. Perché teniamo sempre fisso lo sguardo verso Gesù. Via. Verità. E vita. Amen. Padre nostro che sei nei cieli. Si è santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Si è fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Prega per noi peccatori. Adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Juan Diego. Prega per noi. Affinché. Siamo resi degni delle promesse di Cristo.